Buon primo maggio, benvenuti alla TG Sicilia, alle principali notizie. Festa dei lavoratori a Casteldaccia, migliaia in piazza con i sindacati, uniti per un lavoro sicuro, proclamano. Sottolineate le parole di Mattarella, il lavoro non può essere morte. Anche l'occupazione in nero è una piaga, denuncia la segretaria della CISL Fumarola. E Casteldaccia ricorda oggi i 5 operai morti un anno fa avvelenati dal gas letale di un impianto fognario. Non c'è ancora un processo. In Sicilia 11 sciagure sul lavoro solo quest'anno. Mister Bianco nell'angoscia e nel dolore dopo che una madre in preda alla depressione ha scagliato dal balcone la figlia di 7 mesi, uccidendola, è accusata di omicidio volontario aggravato. La strage di Monreale, non ho sparato, solo io. Il reo confesso dei 3 omicidi, Salvatore Calvaruso, resta in causa e chiama i complici ancora irreperibili. Un testimone racconta, uno su un motorino incitava, mira alla folla. Il bel tempo in Sicilia incorona la giornata di festa, folla di turisti a Ortigia, sotto il sole punte anche di 30 gradi. A Catania, 1° maggio, all'insegna della cultura, centro storico preso d'assalto, musei aperti tutto il giorno. In molti a visitare un presepe, non è uno scherzo, a San Nicolò l'Arena. L'Amerigo Vespucci, la nave più bella del mondo, è tornata in Sicilia, a Porto Empedocle, l'evento tra le attrazioni di Agrigento, capitale della cultura. Calcio in B, Palermo in campo nel pomeriggio contro il Sud Tirolo, occasione importante per compiere un passo deciso verso i play-off. In C, Catania domenica al via nella lotteria dei play-off, 28 squadre partecipanti, una promozione. Intanto Zarbano è sempre più vicino per la dirigenza. Ben trovati, sindacati in piazza per la festa dei lavoratori in tutta Italia con lo slogan Uniti per un lavoro sicuro. Una delle 3 piazze della giornata di mobilitazione è in Sicilia, a Casteldaccia, teatro l'anno scorso di una strage di operai. Fumarola, segretaria della CISL, dice questa vergogna deve finire. Manlio Viola. Gli occhi di tutta Italia sono puntati sulla Sicilia. In questo 1° maggio 2025 la festa dei lavoratori diventa la festa della sicurezza sul lavoro. In migliaia arrivano in piazza a Casteldaccia nel Palermitano, luogo simbolo della strage di lavoratori nell'incidente di maggio del 2024 che diventa il centro del paese. Presente la segretaria generale CISL, Daniela Fumarola. Il lavoro non può essere morte, il lavoro è dignità, è realizzazione della propria dignità, è realizzazione del proprio progetto di vita. Il lavoro per essere tale deve essere degno, deve essere ben contrattualizzato, deve essere sicuro, deve essere stabile, deve dare una prospettiva alle persone che scelgono di impegnarsi in qualunque attività. La CISL riconosce che qualcosa è stato fatto, ma ancora non basta e detta la propria ricetta per la sicurezza e il lavoro. Abbiamo apprezzato la convocazione della Premier Meloni per il giorno 8 maggio, abbiamo apprezzato che lei abbia lanciato l'ipotesi di una grande alleanza. Ecco, noi pensiamo che la grande alleanza debba realizzarsi mettendo in campo responsabilità da parte del governo, delle imprese, delle organizzazioni sindacali, più formazione nei luoghi di lavoro per lavoratori e imprese, più ispettori per controllare, per fare verifiche, perché insieme alla prevenzione c'è bisogno anche di fare un'azione di repressione forte. In piazza a Casteldaccia c'erano tutti e 3 i sindacati. Ad aprire la manifestazione era stata Luisella Lionti, segretario della UIL Sicilia. A chiudere è Daniela Fumarola, presente anche una piccola delegazione CGIL che per lo più però ha preferito comunque la commemorazione tradizionale di Portella della Ginestra. Un luogo simbolo, Casteldaccia. Questo comune in provincia di Palermo ha vissuto una delle tragedie con il bilancio più pesante. 5 operai morti un anno fa mentre lavoravano nella rete fognaria e non c'è ancora un processo. Manlio Viola.
La decisione di lanciare dalla piazza di Casteldaccia nel Palermitano l'appello perché la sicurezza sul lavoro diventi una priorità nazionale è una scelta simbolica. Proprio nel paese del Palermitano un anno fa, esattamente il 6 maggio del 2024, morirono in 5 avvelenati dalle esalazioni di gas tossici mentre eseguivano alcuni lavori nella rete fognaria per conto dell'AMAP, l'azienda acquedotto del Palermitano. E oggi a Casteldaccia gli interventi dal palco sono iniziati proprio dalla lettura dei nomi delle vittime di quella strage, per la quale non si è ancora aperta la fase dibattimentale del processo a Termini Imerese. Sotto i riflettori ci sono le regole di appalti e subappalti, il rispetto delle norme di sicurezza e una lunga catena di errori che avrebbe portato alla tragedia. Quella tragedia fece schizzare tutte le statistiche e finalmente accese i riflettori sull'esigenza di sicurezza, sempre sbandierata ma spesso dimenticata dopo ogni funerale. Ma la strage non sembra aver insegnato nulla al mondo del lavoro. Solo in Sicilia e solo in questo scorcio di 2025 sono già state 11 le vittime di incidenti sul lavoro e oltre metà di questi nel Palermitano. Numeri inaccettabili sui quali ora si pone l'accento in maniera forte. Voltiamo pagina. Mister Bianco, ancora dolore e rabbia per la morte della piccola Maria Rosa, la bimba di 7 mesi scagliata dalla madre in preda alla depressione dal terzo piano di casa sua. Luca Ciliberti. Era esattamente qui la bambina. Qui. La bambina con la faccia a terra, il sangue che gli usciva dalle orecchie e che non si muoveva. L'ultimo cenno con la mano che mi ha fatto, che era a terra così, e poi non si è più mossa completamente. Sembra il racconto di un film dell'orrore, una scena straziante che si è consumata all'ora di pranzo nel centro di Mister Bianco. Se no che quando mi affaccio vedo quella bambina a terra e lei che era sopra faceva così, si affacciava e rientrava, si affacciava e rientrava. Guardava verso la bambina? E guardava verso sotto, io gli ho gridato abbastanza, un paio di volte gliel'ho gridato perché avevo capito. C'era qualcuno alle mie spalle che si disperava, si sbatteva la testa contro i bidoni della spazzatura, poi arriva a capire che era il marito, io neanche lo sapevo. Si è spaccata la mano nel frattempo, quindi sangue che usciva da tutti i lati. Con una delle monache, è uscita una delle monache, Sor Caroline, e immediatamente lei, con un fare molto, perché devo dire fare molto forte, ha aperto il portone ed è salita per le scale. Io ci sono andato appresso e io mi sono ritrovato con questa signora a stare fermo con lei per 10 minuti. Lei mi guardava e io la guardavo. Nel quartiere nessuno quasi conosceva Anna Maria Geraci. Il marito è un operatore ecologico che i vicini ricordano come persona schiva. In pochi sapevano persino che in quella casa viveva anche un bambino di 7 anni. Con tutto il vicinato c'è un buonissimo rapporto io. Ma con la signora abitava? No, la ragazza, se mi dice com'era fisicamente non lo so. Io nemmeno sapevo che avevo un altro figlio, però mia moglie lo sapeva. Infatti quando ci siamo affacciati e c'erano i carabinieri, mia moglie fa al carabiniere: guarda che c'è un altro bambino. La donna è stata arrestata per omicidio aggravato. Il padre, medicato in ospedale per le ferite riportate durante gli scatti di rabbia dopo aver appreso la notizia della morte della sua bambina, è rientrato stamattina in casa. Nella stessa palazzina oggi anche la visita di alcuni parenti che ovviamente preferiscono trincerarsi nel silenzio. Palermo, non ho sparato solo io. Il 19enne reo confesso per la strage di Monreale resta in carcere, chiede scusa ai familiari delle 3 vittime e accusa i complici. Intanto un testimone racconta: uno a bordo del motorino diceva non sparare in aria, mira alla folla. Da domani servizio psicologico per i parenti delle vittime. Orazio Longo. Si cercano le pistole e gli scooter, ma quella che gli inquirenti vogliono ricostruire è la esatta dinamica dei fatti. Del racconto di Calvaruso non tutto viene preso per oro colato. In particolare, secondo il giudice per le indagini preliminari, il giovane potrebbe non essere stato picchiato a sangue come dice, dal momento che dal referto del pronto soccorso non emergerebbero segni di un pestaggio. Questo influirebbe sul movente della sparatoria che sabato notte a Monreale, a 2 passi dalla cattedrale, durante una rissa, ha visto morire 3 giovani e altri 2, tra cui un sedicenne,
nel rimanere feriti. Il fermo nei confronti di Salvatore Calvaruso, 19enne del quartiere Zene di Palermo, ritenuto l'omicida, è stato convalidato, ma il ragazzo che ha confessato si è difeso sostenendo di aver agito per salvarsi da un'aggressione. Dal borsello, ha raccontato, ho estratto una pistola semiautomatica trovata per strada nel mio quartiere e ho svuotato il caricatore. Chiede scusa a Calvaruso ai familiari, ma aggiunge di non essere stato l'unico a sparare, anche se non è in grado di identificare gli altri. Un lato del racconto questo che potrebbe essere reale se è vero che i colpi sparati sarebbero una ventina. Gli investigatori stanno stringendo il cerchio grazie alle testimonianze e alle immagini dei sistemi di videosorveglianza. Uno dei testimoni avrebbe sentito dire che il conducente di uno dei due motorini diceva al passeggero di non mirare in aria ma di sparare proprio sulla folla. Il GIP parla di disinvoltura e spregiudicatezza da parte dell'indagato, che deteneva illegalmente una pistola e la portava con scioltezza in un luogo pubblico. Domani i funerali, il comune si è fatto carico delle esequie e ha dichiarato il lutto cittadino, annullata la festa del Santissimo Crocifisso. L'arancia meccanica di Siracusa e 5 diciassettenni che avevano preso di mira un 67enne lo hanno deriso, gli hanno distrutto i mobili per mesi e lo hanno ferito nell'animo. Per tutti e 5 misure cautelari, una storia raccapricciante che indigna il paese. Francesco Aloi. Il 67enne preso di mira da 5 ragazzi ha dovuto lasciare casa, non si sentiva più al sicuro. Per 6 mesi ha subito sevizie da un gruppo di 17enni. Questa villetta, in una traversa del Viale Zecchino, zona nord di Siracusa, era diventata il loro parco divertimenti. Come in una scena di arancia meccanica, venivano qui quasi ogni notte per divertirsi. Peccato che il loro divertimento faceva male, molto male all'uomo. Erano riusciti ad entrare a casa, avevano danneggiato mobili, appiccato il fuoco a effetti personali e sacchi di rifiuti. Il tutto prende le mosse da un intervento delle volanti della questura di Siracusa, allertate dalla segnalazione dell'incendio di alcuni sacchi dell'immondizia all'interno dell'abitazione di un anziano signore del 58. Ed è stato così che l'uomo si è convinto a denunciare. Non lo aveva fatto prima per paura. Ha vissuto mesi terribili. Lo filmavano mentre dormiva, lo costringevano ad abbassarsi i pantaloni o gli rasavano i capelli a zero. Lo avevano fatto perfino drogare. Gesti che devono fare riflettere. Perché così tanta violenza tra i giovani? Cosa non funziona nella loro educazione? Di certo c'è che il branco adesso è stato separato, ognuno è rinchiuso in una comunità diversa. Le notizie della giornata festiva, boom di turisti a Ortigia, un lungo ponte all'insegna del bel tempo e si sfiorano anche i 30 gradi. Francesco Aloi. Finalmente godiamo di questo bel tempo e di questo panorama meraviglioso. Una passeggiata vista mare a Ortigia. C'è chi il 1° maggio ha deciso di viverlo così. Abbiamo preferito venire a Ortigia perché, a parte che è bellissima, anche se la conosciamo, abbiamo visitato anche il Duomo e ti posso dire che è una meraviglia. 1° maggio anche a tavola, cosa si mangia? Rapidi fresh, calamari, cozze, un po' di tutto. Qui, come in tutta la Sicilia, c'è un meteo che sa di estate. Lo dimostra l'abbigliamento di chi va in giro. Lo certifica la colonnina di mercurio. In alcuni casi si sfiorano anche i 30 gradi. Tutto sommato, a chi piace il sole e a chi piace il mare, sono delle temperature veramente belle. Occhiali da sole d'obbligo. Sempre, l'occhiale da sole, soprattutto con gli occhi chiari. È una bella giornata, ci stiamo godendo il paesaggio, è molto bello vedere in Sicilia questi posti. Come sempre sono le città d'arte tra le mete più gettonate, come Siracusa, anche Catania, Palermo, la Valle dei Templi. Il 1° maggio alla gita fuori porta non si rinuncia. Ma il 1° maggio è anche il giorno dei concertoni. Sempre super gettonato il One Day a Catania. La spiaggia della Playa, come sempre, si trasforma in un tappeto di giovani che hanno voglia di fare una cosa: divertirsi. A Catania, 1° maggio all'insegna della cultura, centro storico preso d'assalto, musei aperti tutto il giorno per un'offerta ampia ai turisti. In molti a visitare un presepe, non è uno scherzo, a San Nicolò l'Arena, Tonino De Mana.
Sport, cultura e buona tavola per un 1° maggio all'insegna della tradizione. Catania fa il pieno di turisti che già di buon mattino prendono d'assalto via Etnea. Primo passaggio. Granita e brioche col tuppo. Siamo prontissimi, dopo una colazione super siamo pronti. Cosa ha mangiato? Una granita, mandorle tostate e pistacchio e poi una brioche. Un gruppo scout proveniente dal Lazio si dirige verso l'anfiteatro romano, il Colosseo Nero, aperto tutto il giorno per garantire una maggiore copertura ai turisti. Molto bello, caratteristico anche perché all'interno è coronato e chiuso da tutte le palazzine e l'edificazione posteriore. C'è tanto da vedere, da gustare e da fare e così in via Etnea si corre e si procede spediti. Montirossi! Numero 95, si avverte già la fatica. Un po' sì. Arrivati a San Nicolò l'Arena è il caso di fermarsi, fotografare e guardare ogni angolo. Qui storia e cultura vanno a braccetto. Abbiamo visitato la chiesa, bellissima, il presepe, stupendo, avete delle eccellenze in questa regione che sono di un valore davvero planetario. Dulcis in fundo la bellezza del suggestivo presepe. Gesù è nato, morto e risorto, ma da queste parti l'arte ferma anche il tempo. C'è persino l'Etna in eruzione, sempre attuale. A realizzare il presepe è Elio Ambra. È un presepe che ho realizzato quando ero piccolino e giustamente non manca a me volerlo fare vedere tutto l'anno, in particolar modo in questo periodo che Catania è piena di turisti. È un po' insolito, però è fantastico, è da vedere, sarebbe da pubblicizzare. È il 1° maggio, ma naturalmente è buon Natale a tutti. Per evitare confusione, a tutti, buon 1° maggio. Giusto, intanto in queste ore è tornata in Sicilia la nave più bella del mondo, l'Amerigo Vespucci, che è approdata a Porto Empedocle. È un evento simbolico fra le attrazioni di Agrigento, capitale della cultura. Davide Sardo. Non è solo una nave, è un simbolo. L'Amerigo Vespucci ha fatto il suo ingresso trionfale nel porto di Porto Empedocle, accolta da una parata di barche, migliaia di persone e uno straordinario entusiasmo popolare. Il veliero della Marina Militare Italiana torna in Sicilia nell'ambito delle celebrazioni per Agrigento, capitale della cultura 2025. Ad attenderla, lungo la banchina comandante Todaro, cittadini, scolareschi e turisti, con lo sguardo rivolto verso l'elegante profilo della nave. L'Amerigo Vespucci richiama appassionati e curiosi a tutta la provincia. La sosta empedoclina è una delle prime tappe del Tour Mediterraneo 2025. È un tour che è iniziato il 1° luglio del 2023 da Genova, è un tour che è pianificato di una durata di circa 2 anni, quindi con una conclusione il 10 giugno del 2025 in occasione della Festa della Marina, quindi un tour mondiale che ha un respiro di quasi 2 anni. In porto anche una mostra fotografica in omaggio ad Andrea Camilleri e alla memoria storica della marineria empedoclina con scatti d'epoca dell'archivio del giornalista Aldo Alessandro. Musica gospel sul palco del Teatro Garibaldi di Modica. Spiritualità e armonia nell'incontro di 2 cori e l'unione di 2 mondi, il primo della Scandinavia, l'altro del caldo Mediterraneo. Veronica Barbarino. 2 cori, 2 geografie spirituali, un solo canto, l'Oslo Community Choir e il Modica Gospel Choir insieme sul palco del Teatro Garibaldi per una serata interamente dedicata alla musica gospel. Il calore mistico delle chiese evangeliche norvegesi si è fuso alla tradizione afroamericana e alla passionalità mediterranea del coro siciliano. Il risultato? Una magica fusione tra le realtà e un'energia contagiosa. Gospel significa amicizia, inclusione e condivisione, quindi quale migliore occasione per vivere un'esperienza davvero unica, tra l'altro con un grande artista come Martin Alpsen. Un incontro casuale, quello tra le 2 realtà corali, grazie al web. Su YouTube ha sentito cantare e di seguito ha preso contatto con il maestro, ha pensato di fare un incontro ed è così che è stato deciso di fare questo concerto. Il concerto è stato dedicato al compianto Papa Francesco, che nel 2022 impartì la benedizione apostolica alla corale modicana. Un momento quindi di forte impatto emotivo e artistico, in cui la musica è diventata una preghiera vibrante, un abbraccio di voci capace di toccare le corde più profonde dell'anima.
La notte scorsa è morta in ospedale a Roma, dove era ricoverata da qualche giorno, Rosetta Dello Siesto, moglie dello scrittore Andrea Camilleri. Aveva 97 anni, è stata la compagna di una vita dell'autore siciliano scomparso nel 2019. Non c'è rigo che io abbia pubblicato che non sia stato prima letto da lei. Così Andrea Camilleri ricordava con affetto e complicità. È il momento della nostra pausa, tra poco per il calcio, il Palermo in campo al Barbera contro il Sud Tirol. State con noi, vi aspettiamo. Calcio, Palermo in campo oggi al Barbera contro il Sud Tirol. Dionisi predica umiltà dopo la vittoria di Catanzaro. Fischio d'inizio alle 15. Marco Gullà. Con lo scontro diretto tra Juve Stabia e Catanzaro, il Palermo oggi pomeriggio al Barbera contro il Sud Tirol avrà l'occasione di poter compiere un passo deciso verso i play-off. Vincere in casa potrebbe permettere al Palermo di iniziare a flirtare con il quinto posto. La Serie B però nasconde sempre insidie, per superarle occorre mantenere umiltà ed è anche la ricetta di Alessio Dionisi. Una partita che potrebbe essere mettersi bene per noi o mettersi un pochino meno bene, ma dobbiamo starci dentro, perché poi il risultato te lo conquisti in tutto quello che fai durante la partita, stando dentro la partita e festeggiando alla fine, se l'avrai meritato stando dentro alle partite. Quindi l'ultima partita è sicuramente un esempio positivo. Partite precedenti sono state altre volte degli esempi non positivi, e quindi noi dobbiamo prendere tutto e non dimenticarci l'ultima, dove siamo stati dentro a una partita che era cambiata durante la partita. Non sembra avere in mente tantissimi cambi Dionisi, si va verso lo stesso 11 che ha vinto a Catanzaro. Di Francesco è convocato, ma sulla sinistra ci sarà ancora Lund, così come Segre e Brunori sulla tre quarti alle spalle di Poyampalo. Al Sud Tirol servono ancora punti per allontanarsi dalla zona play-out. In avanti ci saranno Odogu e Mercai. Al Barbera oltre 20.000 spettatori. Si inizia alle 15. E il Catania domenica comincia i play-off. Toscano si affida a un gruppo che gli sta dando garanzie e a un 11 di partenza collaudato. Intanto Zarbaro sempre più vicino per la dirigenza. Marco Carri. Il Catania, uno dei clienti più difficili che ogni squadra potrebbe pescare nei play-off. Il cambiamento degli etnei nella considerazione di molti osservatori è questo. In 2 mesi, dal ritorno a disposizione di tanti giocatori, i rossazzurri hanno compiuto questo passo, dai margini della zona play-off fino allo spauracchio dei prossimi spareggi per la promozione. Per il valore di alcuni giocatori, per le caratteristiche di un allenatore che in CI rappresenta una garanzia, per i risultati conquistati nell'ultimo periodo, con una sola sconfitta contro l'Avellino, promosso in Serie B. Questa è l'idea che accompagna il Catania in questa fase, che però va confermata all'avvio di una lotteria che coinvolge 28 squadre e che ne premia una sola. Una corsa difficile che per i rossazzurri comincerà domenica in casa con il Giuliano. Primo turno dei play-off del girone, quinta contro decima, gara secca, 2 risultati su 3 a disposizione per accedere al turno successivo. Pubblico delle grandissime occasioni, altra componente che fa salire il Catania nelle quotazioni di questi spareggi promozione. Intanto la società mette i tasselli per il futuro. Zarbano in arrivo come direttore generale, figura che mancava, molto importante nella gestione. Carte in mano ai legali delle due parti per formalizzare l'accordo con il dirigente ex Genoa con un lungo passato in A. Tornando al campo, Toscano non dovrebbe stravolgere l'11 in vista della prima dei play-off. Inglese guiderà la squadra in attacco. La stagione regolare si è conclusa con un suo gol, un viatico importante in vista del futuro. Noi ci fermiamo qui, l'appuntamento per la prossima edizione è alle 20, grazie e ancora buon 1° maggio.